Signore e signori, buonasera, benvenuti al terzo premio internazionale, la girandola delle parole, benvenuti a Limbiate. Benvenuti in questa appunto terza edizione organizzata dalla Proloquo di Limbiate. Entriamo nella sezione C, poesia edita. Terzo premio, Gennaro De Falco con il libro edito Lo spazio-tempo di una carezza. Premia Fabrizio Bregoli. Leggi la motivazione, Floriana. Nota critica a cura di Fabrizio Bregoli. La poesia di Gennaro De Falco si contraddistingue per la sua incisività, per il verso fulmineo capace di creare vestigi di senso, arrestare e stigmatizzare il naturale scorrere degli accadimenti contratti nella cornice rassicurante dello spazio-tempo, per poterli restituire alla loro unicità di eventi irripetibili, sottratti per sempre alla loro fattualità, restituiti quindi al sostrato noumenico del mondo. La rievocazione memoriale non è mai, nella poesia di De Falco, nostalgia o rimpianto, ma strumento per la ricognizione e ricostruzione di un mondo che, solo apparentemente franato, si ritrova a essere vuoto, che ha bisogno di essere riempito di risposte, quelle che solo la poesia sa offrire. Attraverso le immagini smembrate e devastate della città contemporanea, Milano soprattutto, trasformate in un incubo di luce asfissiante e di asfalto rovente, le vite riscoprono, nei versi di De Falco, la loro collocazione più autentica, oltre le convenzioni e le maniere, per recuperare le ragioni dell'incontro e della condivisione, uniche cure davvero praticabili alle solitudini presenti in ciascuno di noi. Aggiungete parole. Innanzitutto buonasera a tutti, ringrazio la giuria per il premio e per la motivazione. E, tecnicamente io sono un emigrato perché sono napoletano, sono a Milano da 20 anni circa, devo dire che man mano che ho vissuto in questa città ho scoperto il fascino di questa città nella sua, per me almeno, nella sua solitudine e nella... E in realtà in questa solitudine nello scoprire ogni volta spazi, come si diceva nella lettura della premiazione, di condivisione. E questa è una cosa bella che la poesia mi ha offerto insieme alla città di Milano. Grazie. Grazie mille. Sei lontana, sogno.